Il cuore pulsante del PC da gaming di oggi è il Ryzen 7 7800 IZ 3D, il miglior processore per il gaming grazie alla rivoluzionaria tecnologia 3D V-Cache. Con 32 GB di RAM DDR5 6000, specifica per processori AMD, questo PC offre una memoria ultra veloce e prestazioni affidabili. Il disco SSD Samsung 990 Pro da 2 TB garantisce tempi di caricamento rapidissimi e spazio per tutti i tuoi giochi e dati. Il dissipatore a liquido EKVBCR 360 con radiatore da 360 mm, ventole ad alta pressione e pompa EK è attualmente il miglior dissipatore a liquido AIO. Mantiene le temperature stabili anche durante le sessioni di gioco più intense. La scheda video Asus RTX 4090 TUF OC da 24 GB fornisce prestazioni straordinarie, permettendoti di godere di grafica ultra dettagliata e frame rate elevatissimi. Vuoi un PC che metta al primo posto la potenza e la funzionalità senza distrazioni luminose? Questa build da gaming con Ryzen 7 7800 X 3D e RTX 4090 è la soluzione. Questa build minimalista è progettata per chi desidera prestazioni eccezionali in un design elegante e sobrio. L'assenza di luci RGB è perfetta per chi preferisce un design minimalista e professionale. Ogni componente è stato selezionato per garantire massime prestazioni e affidabilità, permettendoti di concentrarti esclusivamente sul gioco. Vuoi un PC da gaming su misura per te? Clicca sul link in descrizione per parlare con un nostro esperto. E ora guarda come questo PC affronta i titoli più popolari, mostrando gli FPS che puoi ottenere. Hai bisogno anche tu di un PC da gaming su misura per vivere un'esperienza di gioco senza paragoni? Contattaci per fissare una consulenza gratuita con uno dei nostri specialisti del gaming. Ricorda, non parlerai con un semplice configuratore online o con un operatore del call center, ma con un esperto che conosce a fondo le esigenze dei gamer, che ha già lavorato con clienti come te e che sa esattamente come progettare il PC da gaming perfetto per te.